Va bene, un gruppo di lupino qui. Ah no, no, mica gruppo lupino, tutti i gruppi, perché si sono mica messi d'accordo. Allora Maria mi ha domandato da Conciao una riunione, di tutte riunioni e di riunione. Potremmo parlare di un progetto comune. Un nuovo porto nuovo. Ma un nuovo porto nuovo, ma dove? Alla Rinela. Allora, Lucien, i soldi che ne abbiamo messo una rinella, e per cosa? Vedi, anche il giornale dice che un porto si deve fare. È sicuro, me ne dice no, un nuovo porto è vecchio. Eppure è troppo giù. Che ne pensi? Poi, se li facciano un nuovo porto nuovo, l'hotel sarà per piazzato, giusto in faccia. Quelli che partono a mattina dicono no. Dormiranno qui, che ne pensi? Poi di quelli che partiranno la sera dei giorni si canseranno qui per mangiare. Sai, abbiamo ancora un tic souvenir, con piatti di San Giovanni, carte postali, che ne pensi? Oh, ti vivi per un cane che ti vende sosso che non sai rispondere che... Ti ne impippi di nuovo porto nuovo? No, ma impippo mica, vedi? Poi dai, abbiamo ancora la stazione essenza così bando l'essenza a quelli che giungono e a quelli che partono. Che ne pensi? Si stomagato, eh? Ma le donne che posano? Beh, poseranno le donne, no? Metterà di che dai, posso anche far pagare. Mica le donne, è gente che campano in mare e non andano a sbarrire. Ah, è Posidogne! È Posidogne non c'è più. Io che ci sono sempre. No, io più larghe, sono intelligente. Quando l'hanno inteso che c'era un pericolo, hanno pigliato largo. Dai, ora saranno in Toscana. E qua là, deve fare lo spaghetti di mare. Ribu. Asimo, cosa ti facerie? Sono le nostre facce. No, gli giampi. Vuole che lo sia fatto un nuovo porto così tommano tutte le donne a posare. E poi ti doni? Bello, Simone, l'ha capito subito, vedi? Oh, wow, sto porto è una catastrofe. E perché? Perché? Perché tutti i pesci si nadano da? Come quando hanno fatto tutto nero. Questo mine hanno fatto saltare tutto. E potete parlare poi, biscata la dinamite. Ah, uni mica di stesso, noi vi siamo giusto, un pesce che non volimo. Vabbè. Ma cosa sei venuto a fare qui? Non vi siete mai? Volimo 2 camere, pagate da Ameria. Perché avevamo nostra casa con tetto. E volimo mangiare qui. E ti paghiamo un pesce fresco, eh? E posto che non siamo d'accordo, servinci un pastizzo e servi ancora a giampi. Servi anche tu, e mercaduto, e ti porteremo 2 volpi. 22 volpi. Allez, Osimo, serve-moi. E metti a 2, oh. No. Ora non vi servo più. Mi devi dire 15 tornate per uomo. Ah, allora culere mattinacci, eh? Le nostre camere? Ah, giusto appunto. Ameria. Non paga più nulla. Come? Allora, ci fai un prezzo e porteremo doppio pesce. Ma allora, una settimana. Dopo vedremo. Allora, riservigi e marca. No, già me, Osimo, eh? No, guardi a me, merca non t'ha me, Simone, è che le campano tutte le donne a posare. E i nostri pesci. Non sono mica donne a pusare i pesci che mandano contrariare, no? Un porto si verrà. E poi lo stabilimento sarà a bordo di mare. Paradiso, l'hotel de la plage. E quelli che sono andati alla plage? I rasiamo tutti, tanto sono goffi. E i padroni sono andati a lasciare fare così, mi. Questa ieri. Meglio all'altro. Oh, abbiamo detto à l'ore. Je sais, Simon, excuse-moi, mais Julie était en crise noire contre Antonia, Fada. Il va embrouiller, je sais même pas pourquoi, moi. Ma io so. Buon, il y a un paese che Michele torna in brama di chantilly mostarda. Ah, allora, ami, passano, ci lascia l'uvo, così ci fai una biscata, ne ora? Andiamo. Osimo, come tu sei lungo. Oh, Simon, fa piano, mi, ci sono SRS partout. Ma che li vanghino? Ai,
l'ultimo, allez. Oh putain, de la bonne mère, ça fait 7 fois que tu me le dis. Che scifo di bugiardo. Oh putain, qu'est-ce que c'est? Vabbè, ti era vicino, mi. Il est berceau au mare, mi pare, non? Ça doit être des pêcheurs à tous les coups. Ah, des pêcheurs, che dire un chilo. Moi, mi servi o no, io? Non avete mica case. Mais aussi, mon servi, j'y vai. Ah non, toi tu rentres te coucher, s'il te plaît. Oh. Oh Simon, si refà la dose obèse? Uff, ne hai una tecchia. Poi stasera Michela volta all'hotel. Ah. Pescatori in Londra. Allora, ti davo una pesca? Ma dove sono i pesci? In mare. Non gli dici mica. Cosa? Dove sono i pesci? Ma l'hai inteso che lo dico questa notte alla Rinella? Io no, hai inteso tu? Perché io? Nonda. Moi, je dis que c'est des pêcheurs. Oh, qui c'est les pêcheurs? Laisse, Fradé. Nous, on lave notre singe sale en famille. Ah. La maison du bonheur, j'écoute. Ulisse, sei tu? Ma perché parli piano così? Non sento nulla. Parla più forte. Hanno fatto saltare? Oh Lucien, cosa hanno fatto saltare? Un vampinga a Rinella. Beh, trippa. Oh, Simon. No. Non vi guardate mica così, io non ci so per nulla. Non sei tu che dici che ce l'ha rasa tutto, guaglio? Oui, qu'ils sont tous goffi. Ouais, tu as même dit que ça, vedremo. No, ma era un paese. Quale t'as visto? Ma ti ho buttato a Rinella, ma hai visto voi, no? Oui, on t'a vu, ouais. Mais après, on t'a plus vu, par contre, hein. Oh, je t'ai même un peu vu après, ma do bubiu, hein. Volete sapere? Allora, so mica io che gli ho fatto saltare un vampino, ma quello che ha fatto io, gli do una medaglia. Papà, siete contenti? Può darsi che non è mica Simon che ha fatto saltare tutto, hein? Ma come l'ha detto? Ce l'ha rasa tutto! Eh ben, quelqu'un il a aidé, il a fait pour lui, et voilà! Oh, a momento a te ti ingrasso i derai. Mais attends, je dis ça pour t'aider, moi. No, papà, ma aiuta mica. Ma se non sei mica tu, forse hai pagato che chi sia per farla. A gaga! Oh, a momento vi faccio saltare tutti, che vi direte? Boh. La Zetu, non? Oh, laisse-le, oh. Il avait qu'à laver son singe sale en famille comme nous. Ah, tu parles bien. Bon, moi je rentre me coucher aussi, hein? Allez, vai, ciao, vai. Oh, cette fois, c'est pas nous, hein. Come cette fois? Rien, il a rien dit, il rêvait. Non, maintenant, le singe, vous allez le laver devant moi. Caille des vatto. Et c'est lui, oh, il fume. Et j'ai pas fait exprès, non? Et puis c'est lui qui m'a dit de jeter la clope. Oui, mais pas là où on stocke la dynamite, non? E deve usare vostro stocco di dinamite. Poco gioco, non? Oh, vabbè, on a scappé à temps, hein, le wamping rasé. Oh, chef, il reste le cabinet et le barbecue. E allora, lasciate accusare Simon così di noi. Mais, c'est mica di nato, tu. Non, je suis venu fermer le bar. C'est bon, vous pouvez aller vous coucher, hein? Mieux on fait, hein. Allez, monte. Ancora anch'io. Allô? Allô, ma cocotte? Ouais, c'est moi. Je te réveille? Mais tu sais quelle heure il est? Je sais, mon cœur, qu'il est 5 heures. Écoute-moi, regarde les informations de 7 heures. C'est moi ce boubou. Je continue le travail du groupe FLF. Qu'est-ce que tu racontes? Quel travail? Front de libération des Fiadounèges. Ouais. Non, mais attends, tu es malade, hein? Tu as fumé? Tu as bu? Non, écoute-moi, mon bousset. C'est moi, j'ai posé ma pierre. Enfin, je veux dire mon plastique. La rinabar, zboubou, rayé, atomisé, explosé, il reste rien. Merci Arnaud, hein. Non, mais attends, c'est grave ce que tu dis, hein? Non, mais tu imagines si le groupe ou la police, ou non, attends, les locataires s'ils te trouvent, hein? Non, mais tu finis en timbre-poste, hein? Non, écoute-moi, ma cocotte, écoute-moi. J'ai fait... Allô? Allô? Allô, mon... Alors, accroché. Je m'en fous, je dors au bar, tiens. De toute façon, même Spider-Man, il n'est pas compris, alors... Quelli che non hanno pensiero, i funzionari. Je vais.
C'est moi qui l'ai fait. Beado e se beado. Oh, Spiderman, lampadodeliga appiccato plafond. Mais Simon. Oh, Reva vous dite. E mi conosco la bocca, no? Oh, come il con, lui, oh. Reva vous qui eravamo insieme sur la plage. Non mi conta mica storia. Ci faccio un caffè. Peccato. Perché c'era Miss Bastia. Ah, conta. No, decunedio. Ben appiato caffè, vai. Ci sono informazioni di settore. Et l'histoire se répète, Bastia a battu une nouvelle fois le Paris Saint-Germain sur le score de 4-2. Sans transition, nouvelle mini-nuit bleue. Dans la nuit, 2 établissements de la Rinella ont été soufflés par 2 explosions à 2 heures d'intervalle. Mica possibile. Oh, stavolta non puoi mica di chi so io, ero a letto. Ma solo. Cosa ne pensi di un deuxième au plasticage? Peccato per i padroni, ma bon, faccia avanzare i travagli di porto, Poi dopo, così, c'è più bisogno di espropriarli. A chaque chose, malheur est bon. Eh ben, t'as dû dire Oh, sai quanto face tempo che pro di piazza? A chaque chose, malheur est bon. Ok, ma cosa ne pensi di quello che ha fatto Gue? Cosa voglio che ti dica io, mi? Per me, è un santo. Ma per un padrone, gli scappapiento, di spavento, di sospiento. Oh, trovi mica che divento poeta? Ça, c'est la joie que t'a donné le plastiqueur. Ah, che gio. Eh ben, le plastiqueur... Oh Simon, siamo arruinati. La Rinella Barro dirà o nostro. La giugò un po' quando parliamo di Bayotte. Sai, on ferma più che un barbecue ai gabinetti, ma ti rendi conto tu? Cosa? Quanto? Oh, disgraziato, quello che ha fatto questo trovi, dai a pette. No, faccio la pete con la sicurezza. Vieni in Pippo. Oh, poi di caccio fegato e l'ampua e poi si toglie di campè. Ma allora, credi che la sicurezza? Eh ouais. Des fois, les assurances, elles payent beaucoup plus que la valeur, hein. Tu avais qu'à dire que dedans, il y avait, je sais Ma pas... non avete ce qu'il y avait dedans, no? Eh non, c'est tout rasé. C'est tout rasé. Eh oui. E come sai, tu? Eh ben, le rêve. Le rêve où on était ensemble sur la plage, toi et moi. Cosa volevi dire? Le plastiqueur, c'est? Eh ben, le plastiqueur, c'est... C'est... C'est pas bien. C'est pas bien de plastiquer les gens comme ça, sans raison, là, tout venant. Et puis moi, de toute façon, j'étais avec Simon sur la plage. Alors, je vais te dire, Simon, on était sur la plage. Avec Miss Bastia. Pare vero. Eh ben ouais. Simon? Ah, voilà.